Concittadine e concittadini di Udine, un cordiale saluto serale da Fogolar Politic Europa Aquileiensis in questa serata del 17 aprile 2023, finale di partita delle elezioni comunali udinesi, il ballottaggio, insomma, habemus papam, in questo caso non abbiamo il papa, abbiamo il nuovo sindaco, però Fogolar Politic non è vincitore e non è sconfitto perché alla fine noi abbiamo fatto un appello al voto di coscienza, non ritenendo i candidati confacenti, corrispondenti a quelli che sono i nostri parametri, i nostri ideali, diciamo, di amministratore cittadino. Un pies di che l'altri, abbiamo detto, un pies di che l'altri. E quindi non possiamo dirci vincitori, non possiamo dirci sconfitti. Cosa faremo? Cosa faremo? Beh, intanto non ci relazioneremo con la nuova amministrazione se non saremo interpellati, se non saremo invitati, se non saremo coinvolti dall'amministrazione stessa. Questo non significa che non presidieremo, anzi sarà nostra funzione storica, tra l'altro, di questo nostro movimento, quella di presidiare, la funzione di presidiare un po' la sentinella, no? La sentinella civica che dalla piazza, ecco, controlla il palazzo. Ecco, questa sarà la nostra funzione. Naturalmente, se saremo interpellati, saremo ovviamente disponibili a una costruttiva, una costruttiva relazione con il comune. In ogni caso faremo la nostra funzione, che è appunto una funzione che riteniamo da sempre importante, quella di dare dignità al corpo civico, all'identità civica, all'idea dell'essere cittadini, e cittadini non sudditi, non con il cappello in mano a chiedere in qualche modo all'amministratore dei riconoscimenti, dei finanziamenti, dei patrocini. Non abbiamo bisogno di questo, non abbiamo bisogno di questo, ma soprattutto abbiamo bisogno di una cittadinanza che non abbia bisogno di questo, che non abbia bisogno della pacca sulla spalla, come dire, da parte dell'amministratore. Una cittadinanza che abbia una propria dignità, una propria coscienza. Ecco, questa è la Udine di popolo, la Udine dei cittadini che abbiamo sempre sognato. Per quella Udine ci batteremo, continueremo a batterci, però ecco sì, questo sì, di Bessoi, ma di Bessoi non nel senso perché noi siamo i più bravi, siamo i migliori, no, di Bessoi insieme, di Bessoi insieme ai cittadini, quelli disponibili ad ascoltarci, quelli disponibili a sognare appunto una cittadinanza udinese migliore, non suddita degli amministratori, non suddita delle parti politiche, eccetera. È quello che abbiamo sempre cercato di fare, che abbiamo sempre sognato, che abbiamo sempre promosso, e continueremo a farlo. E quindi su queste note chiudiamo qua. La chiudiamo qua finalmente, no? Finalmente sta lotta, sta campagna elettorale, questo scontro. Ecco, basta, adesso basta. Vediamo di rafforzare questa nostra compagine, questa nostra cittadinanza, questa nostra comunità che non è una comunità. Cerchiamo di individuare quello che già
potrebbe unirci e cerchiamo di reinventarci comunità. Ecco, quello sarà il nostro scopo, la nostra funzione, scopo e funzione che devono però partire, essere scopo e funzione di popolo. Di popolo. Non dobbiamo aver bisogno dei sorestans, non dobbiamo aver bisogno del palazzo, non dobbiamo aver bisogno degli amministratori. Gli amministratori, se ci seguono, bene, se non ci seguono, uguale. Ecco, questa deve essere un po' la linea. La nostra dignità civica non deve dipendere dal riconoscimento degli amministratori, dal riconoscimento di quello che è il palazzo. Ecco, allora viva la Udine dei cittadini, ma la Udine dei cittadini liberi e non sudditi con il cappello in mano a chiedere il finanziamento, a chiedere il contributo per l'associazione. Ma insomma, smettiamola, ma un po' di dignità, un po' di dignità, un po' di nobiltà, un po' di veramente di senso civico, no? Di senso civico, di dignità individuale e collettiva, insomma, così. Ecco, crediamo a queste cose, cerchiamo di essere effettivamente migliori, tutti, partendo da noi, naturalmente. Abbiamo sempre cercato di esserlo, ma insomma, tutti possono anche, naturalmente, sbagliare, cadere, eccetera. Abbiamo cercato di evitarlo, ecco, e continueremo a farlo. Mandi a Ducci.